Il lino a votare, l'inno del Cilento, il pubblico autore di Agnello De Vito. Grazie mille. Ritengo che istituzionalizzare questa canzone, quale inno del Cilento, non è soltanto un giusto riconoscimento verso chi si è tanto speso per valorizzare questo territorio, ma è anche un modo per far conoscere quei colori, quei suoni e quelle sensazioni che il nostro bello e amato Cilento riesce a trasmettere. Queste sono le parole del sindaco Enrico Gnarra. La canzone è stata cantata da Angelo Loia, nipote del compianto Agnello De Vita, accompagnata dal coro dei sindaci presenti. Sono nato nel Cilento insieme e me ne amato. Sono nato nel Cilento e me ne amato. Beh, l'emozione sicuramente è forte, è motivante, è motivante perché, prima di tutto, il senso di un inno è insito nella coesione. Devo dire che io lo canto e lo suono da circa 35 anni, colcolando i 15 anni in cui ho accompagnato zio, anche di più, e poi i 20 anni da solista. Non c'è mai stata una serata in cui, anche quando volevo toglierla dal repertorio, qualcuno mi avesse chiesto, vogliamo sentire sonnato all'Occidente e me ne vanto. Trovo che questa canzone, secondo me, non sia la più bella di Agnello De Vita, ma è sicuramente la più evocativa, è quello che ci riporta delle immagini che portiamo dentro e appartengono alla nostra crescita, alla nostra vita quotidiana in questo territorio. Immagini retoriche, ma che arrivano a tutti, dalla persona, ahimè, ancora magari analfabeta, fino ad arrivare alla persona più strutturata in termini culturali. E questa credo che sia la genialità e l'efficacia di questa canzone. Con oggi probabilmente la si canterà e la si canterà sentendo forte un'appartenenza a un territorio che è la nostra storia, è la nostra radice, è la nostra memoria, le nostre memorie familiari. Insomma, il cilento è ciò che ci portiamo dentro, nel bene e nel male, per carità, però è questo. È stata sicuramente una bella serata celebrativa, in cui abbiamo proclamato finalmente l'inno ufficiale del cilento. L'inno ufficiale del cilento che è appunto la canzone di Agnello De Vita, sonnato allo cilento e me ne vanno. Di fatto lo era già un po' l'inno del cilento, però ora è stato sancito, è stato istituzionalizzato con la votazione dei sindaci della comunità del parco. E questo per me effettivamente è un motivo di grande soddisfazione. Devo dire la verità, ho provato veramente una grande ed emblematica emozione questa sera. Sono nato allo cilento e me ne vanno, e fino a quando campo, sono nato allo cilento e me ne vanno. Grazie.